c'è soddisfazione in casa Pallavolo Valsugana. La società è appena nata, ma vanta già un parco atlete di tutto rispetto. Siamo più di 100 atleti iscritti finora e mi sembra un buon numero per come è iniziata. Abbiamo diverse ragazze giovani, insomma, promettenti che vengono ad allenarsi spesso con noi e speriamo che possa andare sempre meglio. La società punta tutto sulla crescita del settore giovanile, con ragazze che provengono quasi tutte dal quartiere di Altichiero, anche se qualcosa sta progressivamente cambiando. Stiamo creando più che altro un settore giovanile piuttosto forte nel senso perché abbiamo un'utenza piuttosto notevole, però sicuramente negli anni non sarà quello che sarà oggi. Noi vogliamo un attimo anche, tenderemo ad espanderci con, si spera, l'aiuto di qualche collaborazione societaria esterna e stiamo prendendo piede con altri quartieri e altre società e vedere se ci sarà da beneficiare per tutti quanti, perché noi crediamo soprattutto di curare bene e fortemente il settore giovanile. Le ragazze dell'Under 16 sono state eliminate dal girone d'eccellenza, ma non si scoraggiano. Dopo qualche difficoltà iniziale si stanno riprendendo, ottenendo buoni risultati nel campionato di terza divisione Under 16. Siamo un gruppo che è insieme da diversi anni e quest'anno sono aggiunte anche delle nuove ragazze. Abbiamo avuto un cambio di allenatore che ci ha cambiato anche dei ruoli e abbiamo appunto avuto delle difficoltà, ma stiamo cercando di superarle e di raggiungere comunque dei buoni risultati in questo campionato. Se le ragazze dell'Under 16 sono soddisfatte a metà, quelle dell'Under 14 viaggiano spedite verso importanti traguardi. Ci siamo un gruppo più o meno dall'Under 12 che giochiamo tutte insieme. Abbiamo avuto qualche nuovo acquisto e che è sempre molto gradito, siamo sempre unite e amiche e questo ci aiuta sempre nelle partite, anche perché adesso abbiamo avuto molte soddisfazioni perché siamo riusciti a entrare nel campionato di eccellenza e insomma speriamo di far contento anche il nostro mister, così magari... La soddisfazione è tanta in società e il plauso va soprattutto alla forza del gruppo. Era un bel gruppo già dall'anno scorso, anche se l'anno scorso non c'erano aspettative di altro tipo in Under 13. Hanno continuato ad essere un bel gruppo, continuano ad esserlo e forse quella è stata anche la forza che le ha portate a questi risultati. Merito anche dell'allenatore, a cui le ragazze sono molto affezionate. Noi lo chiamiamo teneramente un po' un orsetto perché diciamo che è sempre pronto a, insomma, non criticare, però insomma noi gli vogliamo bene e lui ce la sta mettendo tutta e noi vogliamo dargli un sacco di soddisfazioni, quindi ce la mettiamo tutta anche noi per farlo felice. Dirigenti soddisfatti e non solo. Anche lo sponsor, la Q8 di Corso Australia, premia il lavoro della Pallavolo Valsugana nel giovanile. Noi siamo presenti in Corso Australia, il numero 3 di fronte allo stadio Euganeo di calcio. E noi cerchiamo di sostenere lo sport giovanile e questa squadra ci rappresenta bene. C'è anche l'Under 12, la Pallavolo Valsugana, formata da ben 2 gruppi. È un gruppo che fa campionato 4x4 e un gruppo che svolge il campionato 6x6. Il campionato 4x4 è un campionato promozionale, insomma le bambine hanno appena cominciato a giocare, mentre il campionato 6x6 si pone come obiettivo quello della preparazione per l'Under 13. Categorie giovanili che promettono bene, insomma, con un'attenzione particolare rivolta al settore mini volley, bacino imprescindibile per la Pallavolo Valsugana. Attualmente il settore del mini volley si compone di 40 bambini, e tutti quanti compresi dalla prima elementare alla quinta elementare. Stiamo cercando di lavorare tanto sull'interazione tra il gruppo con esercizi specifici, ma anche esercizi che prevedono dei giochi educativi, dei giochi a carattere globale.